venite signori della guerra venite signori della guerra voi che costruite i cannoni voi che costruite gli aeroplani di morte voi che costruite le bombe voi che vi nascondete dietro muri voi che vi nascondete dietro scrivanie voglio solo che sappiate che posso vedere attraverso le vostre maschere voi che non avete mai fatto altro che costruire per distruggere giocate con il mio mondo come fosse il vostro giocattolo mettete un vocile nella mia mano e vi nascondete dal mio sguardo e vi voltate e scappate lontano quando volano i proiettili come giuda dell'antichità volete farmi credere che una guerra mondiale può essere vinta ma io vedo attraverso i vostri occhi e vedo attraverso il vostro cervello così come vedo attraverso l'acqua che scorre nella mia fogna voi armate i grilletti perché altri sparino voi vi sedete a guardare il conto dei morti farsi più alto voi vi nascondete nei vostri palazzi mentre il sangue di giovani fluisce fuori dai loro corpi ed è sepolto nel fango voi avete sparso la paura peggiore che si possa avere la paura di mettere figli al mondo per minacciare il mio bambino non nato e senza nome non valete il sangue che scorre nelle vostre vene cosa ne so io per parlare quando non è il mio turno potreste dire che sono giovane potreste dire che non sono istruito ma c'è una cosa che so sebbene sia più giovane di voi nemmeno Gesù perdonerebbe mai quello che fate lasciate che vi faccio una domanda il vostro denaro è così potente che pensate potrà comprarvi il perdono io penso che scoprerete quando la morte chiederà il suo pedaggio che tutto il denaro che avete fatto non riscatterà la vostra anima e spero che moriate e che la vostra morte arrivi presto seguirò la vostra bara nel pomeriggio opaco veglierò mentre siete sepolti nel vostro letto di morte e resterò sulla vostra tomba finché sarò sicuro che siete morti di Bob Dylan ha recitato Salvo Zagarella aprile 2023